Oggi sto per recitarvi di Charles Baudelaire la poesia del titolo Inno alla bellezza. Vieni da ciel profondo o l'abisso ti esprime? Bellezza! Dal tuo sguardo infernale divino piovono senza scelta il beneficio e il crimine e in questo ti se può apparentare al vino. Hai dentro gli occhi l'alba e l'occaso e dei sali profumi come a sera un nembo repentino. Sono un filtro i tuoi baci e la tua bocca è un calice che disanima il prode e rincuora il bambino. Sorgi dal nero baratro o discenti dagli astri. Segue il destino, docile come un cane i tuoi panni. Tu semeni a casaccio fortune e disastri e governi su tutto e di nulla ti affanni. Bellezza! Tu cammini sui morti che deridi. Lei giadro fra i tuoi vezzi spicca l'orrore, Mentre pendulo fra i più cari ciondoli l'omicidio ti ballonzo l'allegro sull'orgoglioso ventre. Torcia! Vola al tuo lume la falena accecata, Crepita, arde e l'ode il fuoco onde soccombe. Quanto si china e spasima l'amante sull'amata, Pare un morente che carezzi la sua tomba. Venga tu dall'inferno o dal cielo, Che importa? Bellezza! Mostro immane, Mostro candido e fosco. Se il tuo piede e il tuo sguardo e il tuo riso La porta m'aprono a un infinito che amo e non conosco. Arcancelo o sirena, Da Satana o da Dio, Che importa? Se tu, O fata dagli occhi di velluto, Luce, Profumo, Musica, Unico bene mio, Rende più dolce il mondo, E meno triste il minuto.